Ehi, ehi! Eh! Ti f' a nesto, I f a nesto, a tescatore di femmina indefese ma l'onore della fine giovenezza salvo e lo difendo io. Uffame! Io non riesco a nessuno! Dietami! Leggetemi! Se non affetto, non faccio peso, ma è possibile tu ti chiami di stessa storia, iè? Quello è un fecoso eh! Io sto corteggiando la ragazza e lui con la scusa di essere caffot for dames l'attivano il suo negozio e la cercoisce. Io un gentil'uovo sono, non uno sporco barbiere come te Sono scemo nei barbieri Mi dispiace per te, povero illuso Ma questa volta il prosciutto ti rimane qua perché lo vengo io Sarebbe la prima volta che un salame vince il prosciutto Ora vedrete quello che so fare Che Dio mi perdoni l'ultima palla Signore come stai? Consegnatemi il primo premio e cioè il prosciutto Come voi vedete io ho già segnato due punti E il mio nuovo avversario è rimasto solamente con una palla E non potrei mai togliermi due punti Un momento per favore La partita deve essere giocata fino in fondo Io con una boccia sono capace di fare cose incredibili Attenzione prego Ma non è possibile Qui c'è il trucco No, non è una gheretta Non è possibile, è assurdo Ma come vai? Ma da che ti credete? Sono qui da me, non si possono fare No, due punti Dimmi di Sarasco, dimmi come hai fatto Se no ti faccio vedere chi sono Certo Sei più serio e sapi perdere Dimmi subito come hai fatto Se no ti specco la testa dal busto Qui, qui Mi sfini Si, mi spengo Calmi Mi spingono la sede Mi spingono la sede Ma non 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 mi spingono la sede Ma io ti mangio quel